Avrai pregiudizi di razza, tu. Sicuro che ne ho. Credi che i pregiudizi di razza li abbiano solo i bianchi? Io ho sempre sperato che Paul sposasse qualcuna come lui. Ma il tuo primo marito era un bianco, mamma. Sì. E il risultato è tuo fratello. Poi, quando John è morto, ho sposato uno della mia razza. Tuo padre, Paul. E sei nato tu. Abbiamo dato anche a Dave il cognome di tuo padre. E io vi voglio lo stesso bene. Però lui è diverso da Dave. Questo mio figlio è tutto havaiano. Allora sono peggiore di Dave? No, oh, no, in un certo senso sei migliore. Ci sono solo 12.000 persone in tutto il mondo che possono dire di essere puri havaiani. Se si mescolano, finiscono. Capi, un giorno molto prossimo tutte le razze saranno mescolate, ma che cosa importa? È come quando rimangono poche vecchie case in una città che si rinnova. Una dopo l'altra spariscono. E le case che fanno al loro posto sono più belle, più grandi. Ma non mi dicono niente di quello che mi dicevano le vecchie. E questo non può piacermi. Comunque io non ho il diritto di oppormi. Mi è sufficiente la mia benedizione? Purché basti a darmi il mio pollo.